Ado Maria, piena di grazia, il Signore è con te, tu sei benedetta per le donne, che vedremo il frutto del tuo seno di Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amen. Ado Maria, piena di grazia, il Signore è con te, tu sei benedetta per le donne, che vedremo il frutto del tuo seno di Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amen. Ado Maria, piena di grazia, il Signore è con te, tu sei benedetta per le donne, che vedremo il frutto del tuo seno di Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amen. Ado Maria, piena di grazia, il Signore è con te, tu sei benedetta per le donne, che vedremo il frutto del tuo seno di Gesù. Santa Maria, Madre di Dio,